L'attacco deve proseguire È un ordine, l'attacco deve proseguire Ottimo questo tempo Sì, è vero Ehi, dammi una mano Due uomini qui Sì, signore Ma quali picchetti? Chi ha mai parlato di picchetti? Qualcuno ha detto di averne visto uno Chi? Chi? Non ricordo, signore Gray, siamo impazziti? Non faremo mai più di dieci metri Non si può andare più su del colonnello, signore Dal generale Gardner Vai come il vento Sì, signore Fatta largo Fatta ordini Fate passare Non ci sono La mia Fai Non ci sono Fai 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 Sì! Sembra anche a me inutile proseguire, d'altra parte... Mi scusi signore, gli inglesi sono sbarcati a Suvila. Hanno trovato molta resistenza? Nessuna signore, a quanto mi risulta se ne stanno sulla spiaggia a bere una tazza di tè. Di al maggiore Barton che l'attacco. Beh, digli che sto riconsiderando l'intera situazione. Sì signore. Sì signore. Sì signore. Non ci costringeranno ad andare No, non serve a niente Gli uomini dovevano attaccare, i picchetti sono stati visti Non da me signore, ho chiesto conferma signore, al generale Gardner Lei ha l'ordine di attaccare, lo esegua subito Gli inglesi devono sbarcare a sua vila È chiaro? Dovete proseguire l'attacco Sarà un inutile massacro Proseguite l'attacco Sì signore Chi l'ha cominciata questa sporca guerra? Ascoltate ragazzi, dobbiamo attaccare Ma voglio che vi ricordiate chi siete Siete il decimo cavalleggeri Uomini del western Australia Non lo dimenticate Buona fortuna Buona fortuna signore Anche a te Buona fortuna signore Buona fortuna signore Grazie a te Anche se camminassi attraverso la valle delle tenebre della morte, io non temerei alcun male, perché il Signore è con me. Il suo bastone e il suo vincastro mi daranno conforto. Il mio calice trabocca. Cos'hai nelle gambe? Molle, molle d'acciaio. A cosa ti serviranno a farmi correre in pista? E come ti faranno correre? Sempre più veloci. Sempre più veloce come, ragazzo. Veloce come un leopardo. Allora vediamo come fai. Largo! Largo! Fatto passare! Porta ordini! Largo! No! No! That'santi! No! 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 Ma! Aaaaaaah!